Che noi faremo una proposta di legge di iniziativa dei comuni in modo tale che il Consiglio regionale sia posto di fronte alle possibili alternative. Sindaci compatti contro un piano casa della Regione Veneto che tacciano di incostituzionalità e di illegalità. A Venezia si sono riuniti i primi cittadini di 6 capoluoghi su 7. Il veronese Flavio Tosi assente giustificato perché era a Roma convocato ad un ministero. Quello che non è andato in questa legge regionale è quando, quasi in modo da matrigna, la Regione dice sì, ma questo indipendentemente dal pensiero dei sindaci. È sbagliato. L'idea che ci ha visto tutti uniti di proporre una modifica legislativa penso che sia la migliore, perché dobbiamo cercare di essere fattori trainanti di una finalità che pure è espressa nella legge, che è quella del rilancio economico, ma secondo noi in un modo non adeguato. Dall'assessore regionale Marino Zozzato arriva un segnale di apertura alla ridiscussione di parte del piano casa e così dando già un secondo appuntamento a Padova il 19 febbraio prossimo, allargato alla presenza delle Camere di Commercio per sottolineare come il fronte di discussione vada allargato, i sindaci si sono autoconvocati alla presenza del Ministro dello Sviluppo Economico Flavio Zanonato. Non ci accontentiamo di fare diagnosi, no? Ogni volta la diagnosi e poi di ragionare come si ragiona quando si guarda una partita di calcio, avrei fatto così, avrei fatto colà. Ma siamo sul pezzo e dobbiamo per forza ragionare sulle soluzioni e questa è la differenza. La questione centrale per noi non è il fatto di essere contrari al piano casa o allo sviluppo economico, anzi, proprio perché siamo per lo sviluppo economico dobbiamo armonizzare gli interventi che arrivano dall'esterno con i piani di sviluppo che abbiamo all'interno dei comuni. Su Venezia quanto può pesare? Ma su Venezia può pesare moltissimo. Venezia, per carità, ha molti vincoli ambientali, storico-artistici che limitano chiaramente un'applicazione scellerata di questa legge, che però rischierebbe di far saltare lo stesso patto appena approvato, perché autorizzerebbe un'occupazione del territorio quasi al 100% e quindi assolutamente insostenibile. Chiaramente Rovigo, rispetto a un centro storico di grande prestigio come può essere Venezia, probabilmente avrà meno problematiche, però uno degli aspetti che io ho sollevato è anche che con questa legge verrebbero anche meno gli oneri di urbanizzazione, quanto mi pare di capire, e questo non è un problema secondario.